Ma io non so, non so, non so sempre con te, devo viaggiare, andare per il mondo, non posso star qui sempre come un cretino, aspettare i tuoi comodi per piacere. Io per il lavoro che faccio viaggio molto, eh? Una volta sono stato anche a Genova. Io a Genova ci vado quando mi pare, però non vado in giro a raccontare a tutti questo, eh? Io quando vado a Genova vado da solo e gli altri non hanno piacere che vengano a Genova con me. L'unica volta che tu sei stato a Genova c'ero anch'io. Quella volta lì c'ero andato in moto e non c'era neanche il sedile di dietro. Quella volta c'ero. A Genova ho incontrato un signore che con un giro di parole mi ha fatto capire che a Genova c'è il mare. Il mare l'abbiamo avuto anche noi a Milano. Tutto cosperto. Del suo bel andeggio che esso c'è dentro, esso andava. Da Porta Lodovica fino in via Farini. Via Torino, tutta una scaglia. Che c'è ancora il pesce adesso in via Spadari. Poi sono arrivati i tedeschi e hanno spaccato su tutto. C'è ancora l'idroscalo, c'è ancora la gente abbronzata adesso. A me mi piace il mare. A me mi piace il mare. A me mi piace molto, effettivamente. In occasione dell'estate e nonostante la stagione ho comprato dei regali. Io un canotto e l'ombrellone sono sempre in giri spiaggia. A cui le spese vanno su. Ho bisogno di vederti, sì, ma presto, presto che non vivo più. Eh, non si sa mai, non si sa mai quello che al mondo ci può capitare. Non si sa mai, non si sa mai quello che è stato non può più tornare. Non si sa mai, non si sa mai tra quanto sbaglia il giorno tu puoi far. Ma se si tratta dopo di pagare io mi sento male, sai, non si sa mai. A me mi piace il mare. Piantala! A me mi piace il mare. Ezzo mi piace molto. A me mi piace molto il mare d'estate, ma la montagna d'inverno, con so' bel piccato è il mio. E le vecchie immacolate che si stagliano nel cielo azzurro, il riflessio del tramonto del ghiacciaio, gli abbiamo fatto tutto pieno di schifo. I laghi non vado mai. Quanti giorni posso stare senza averti qui con me? Fammi fare un po' di conti, io non mangio senza te. Risultato dei miei conti ti rivedo volentieri. Ho capito che era ieri, pensa proprio ieri, che aspettavo te. Non si sa mai, non si sa mai, quello che al mondo ci può capitare. Non si sa mai, non si sa mai, quello che è stato non può più tornare. Non si sa mai, non si sa mai, tra quanto stai nel giorno tu puoi far. Ma se si tratta dopo di pagare io mi sento male, sai, non si sa mai. A me mi piace il mare. Ma smettila, prego una volta che sei stato in Colonia. Non so se qualcuno di voi sia mai stato al mare. Il mare è fatto. Aspetta un momento, eh. Tutto davanti, no, di dietro. Davanti o di dietro? Di dietro le case, venendo avanti si incontra tutta una struttura che viene giù a repentino. Di fronte c'è il vicolo di armaditaggia dove sono stato in pensione con mio papà, tutto pagato. Davanti ancora una roba buttata giù per terra, tipo farina, però essa è sabbia. Ma non messaggio a mucchi, tutta spianata bene, sinistra, destra, tipo spiaggia. Di fronte tutta una roba piena d'acqua. Ma non fissa come il palazzo del ghiaccio. Questa è tutta semovibile. Come sarebbe semovibile? Sarebbe alto-basso. Qui si fanno i tuffi se l'acqua è alta, se l'acqua è bassa si entra e si... Mi sono stato a Genova da solo quella volta l'era. Essi vanno anche in barca, se no si può stare all'asciutto e bagnarsi con l'onda che arriva. Cic! Silenzio! Se no, non si diventa neve. Si va bene, ci si diverte e tutto costa da impazzire. Pensa ieri tre gelati, cada uno mille lire. Ho venduto l'ombrellone e il canotto le sciupà. Porta dietro qualche lira, due, trecentomila forse basterà. Non si sa mai, non si sa mai, quello che al mondo ci può capitare. Non si sa mai, non si sa mai, quello che è stato non può importare. Non si sa mai, non si sa mai, due, quattro staglie al giorno tu puoi far. Ma se si tratta dopo di pagare io mi sento male, sai, non si sa mai. Non si sa mai, non si sa mai, quello che al mondo ci può capitare.